Musica Uno Amo Diego Amo Diego Sal Brenda Head on Pallonare Vai via Spele Ragazzi duro Vinci Flavio Grazie a tutti. bravo, bravo, vai, vai, va bene non andare, non andare dietro, dietro, dietro vai, vai, metti il colpo, prima bravo, bravo, bravo bravo, bravo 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 Immaginavo che ho fatto la premissione, ma non mi guarda.